La segna suona, è l'ora buona, ecco di pronto il caffè, e se ne voglia c'è anche il caffè, Filiz fa questo per te, lucida poi di qua, stigre e ripassala, per essere bella come una stella, Filiz fa questo per te, tanti piccoli elettrodomestici, Filiz, una garanzia in più.